Alle mie figlie, sarete libere, serene. Il mare vasto, che sia calmo o in tempesta, la vostra indipendenza saprà smuovere domare le acque. Sarete libere e serene se il pregiudizio non prevarrà sulla vostra ragione e se l'emozione sarà modulata con l'intelletto. Sarete libere e l'armonia e l'equilibrio saranno la meta, a cavallo delle arti e le scienze. Sarete libere e serene con il cuore aperto alla vita. La libertà è una conquista. Non dimenticatelo mai. Mai. Vostra madre.